Mister Crudel, il post partita di Giovinazzo Forte dei Marmi, finalmente siete riusciti a portarvi via i 3 punti da Giovinazzo. Sì, non finalmente, io a Giovinazzo sinceramente mi ci sono divertito spesso e ci ho anche sofferto spesso, quindi sono bilanciate le cose, ma non è quello, il problema è che credo che il primo tempo avessimo la partita in pugno, poi dopo abbiamo avuto un calo fortissimo i primi 10 minuti, è già un po' che ci succede, dobbiamo fare un po' di attenzione in questo secondo tempo che è un pochino critico all'inizio, però devo dire che la squadra stasera siamo stati ripagati di tante situazioni che abbiamo avuto in altre partite, non abbiamo sfruttato bene, stasera siamo stati giusti, cattivi nella maniera giusta, non abbiamo mai mollato, la squadra si è comportata da squadra. Abbiamo visto i ragazzi, possiamo definirli ragazzi cattivi? Sì, no, è quello che vorrei è che ci fosse la cattiveria verso la palla, verso le situazioni, verso tutto quello che capita in pista, non verso l'avversario. Quindi la cattiveria vuol dire essere super concentrati sempre, dal primo all'ultimo momento, anche quando siamo senza fiato. Quindi, e poi dopo magari svenire nel rientro, però poi aver finito il compito. Invece spesso ci piacciamo troppo e ci incischiamo in situazioni che dobbiamo dare la palla, però questo fa parte della gioventù, siamo una delle squadre più giovani del campionato, se non la più giovane, quindi insomma abbiamo un ragazzino che non ha ancora nemmeno 18 anni, che sta giocando, ha giocato tutta la partita, quindi siamo contenti di quello che stiamo costruendo, speriamo di riuscire a portare in fondo un'annata positiva e di regalare qualcosa di buono ai nostri tifosi perché ci stanno vicini nonostante tutto, quindi, e alla città soprattutto di Forte dei Marmi. Comunque complimenti a Giovinazzo perché stasera poi penso che il pubblico è vero che saranno arrabbiati, però credo che è stata una bellissima partita. I ragazzi anche del Giovinazzo sono stati esemplari, hanno lottato fino in fondo, erano tutti sfiniti, dai miei a quelli del Giovinazzo, quindi quando si vedono queste cose secondo me bisogna solo applaudire i giocatori in campo e cercare di capire che ci sono gli avversari, che a volte le cose non vanno come devono andare, ma la squadra ha dato il massimo, quindi complimentissimi a Giovinazzo, mi è piaciuto molto, vi faccio un grande in bocca al lupo. Ora una settimana per dimostrare chi siete, così come il Giovinazzo. No, noi abbiamo una settimana veramente, guarda, sono rimasto allibito dal calendario che, visto che il Forte l'anno scorso era arrivato secondo in campionato, e il calendario che ci è stato riservato secondo me è stato veramente strano. E questa qui, Giovinazzo, poi il derby in casa, poi a Monza che si gioca di venerdì, credo che sia, insomma, che sia un pochino troppo quando uno c'è una squadra che sa che deve giocare il venerdì, mandarli anche a Giovinazzo, insomma, però questo è il calendario, come spiego ai ragazzi bisogna fare necessità virtù, cercare di essere concentrati sul nostro lavoro e quindi adesso pensiamo domani a recuperare tantissimo, a stare in famiglia, a godersi le nostre cose e poi lunedì mattina facciamo un buon allenamento e dopo vediamo il derby che è una figata. Bella giusta. È una figata. Vorrei essere in pista ma non posso. E allora un in bocca al lupo. Viva il lupo. Ciao a tutti.